Azione! Tu devi starmi serio, sei ancora triste tu, quindi devi star triste, ok? Ok, devi star triste, ok? 107,4 seconda Azione! Buonasera E tu che ci fai qua? 9,1 terza Azione! La Liga La Liga Palla La Liga I'm still here, but it hasn't been easy I'm sure that you had your reasons I'm scared of all this emotion For years I've been holding it down And I love to forgive and forget So I try to put all this behind us Just know that my arms are wide open The order I get the more that I know Well, it's time to let this go I got to let it go Oh, I got to let it go 31-6 prima Scusate Ah, no, la tentazione 31-6 seconda Scusate No, all'azione, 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 21, sei terza, azione, ma sei del luogo tu, scusa, cosa volevi sapere, sei del luogo tu, vado per Porta Empedocle, vabbè, dai. And I love to forgive and forget, so I'll try to put all this behind us, just now that my arms are wide open, gonna rock it, no more that I know. Ascolta davvero, non ho tempo per un giro turistico. Starti-do. Filippo! Vado! Filippo! Salta la volo prima! No! Non ti ho mai visto! Te del giro di Cori! No! Non ti ho mai visto! Filippo! Filippo! Si te... Mi hai visto! Lo vedo! Trajando la pita! te lo vedo! Calma! Puiona! Grazie a tutti. Ora vi basta? Ci sei? Sei un po' sfigato. O perché direi? Ci sei? Sei un po' sfigato ma ci sei? Facciamola ancora? Ci sei? Ci sei? Sei un po' sfigato ma ci sei? Ci sei? Sei un po' sfigato ma ci sei? Perché è lì? Dai, dai, dai. Vai mettere l'altro. Dai, forza. Guardi, troppo. Ci guardi. Silenzio? No, c'è scritto. Ora vi basta? Sei un po' sfigato ma ci sei? Ora vi basta? Ci sei? Sei un po' sfigato ma ci sei? Ora vi basta? Ora vi basta? Ci sei? Sei un po' sfigato ma ci sei? Ora vi basta? Ora vi basta? Ci sei? Sei un po' sfigato ma ci sei? Perché è lì? Dai, dai, dai. Guardi. Lui gira. Dai, Simone, forza. Simone, ora vi basta, forza. Ora vi basta? Ci sei? Sei un po' sfigato ma ci sei? Super Saiyan, forza. Sì, ci sono. Devi sempre guardare lui fisso negli occhi. Io per questo mi preferivo. No, lui deve guardare te fisso negli occhi. Mi facciamola da coppia. Guarda, ora vi basta. Dai, forza. Ora vi basta? Ci sei? Sei un po' sfigato ma ci sei? Che c'è? Sei guardato la sporta? Ci sei? Sei un po' sfigato ma ci sei? E' un po' sfigato ma ci sei?